Quinta corsa, premio Oken, è un doppio chilometro per discreti 3 anni. Sono in 8 al via, uno Baia del Sol VGL, che vediamo un po', vediamo di galoppo, adesso cercherà Andrea Bigliardi di rimettere al trotto. 2 British Matle, Emanuele Migliori, 3 Bumpit of West, Antonio Greppi, 3 Bacio del Nord, Giorgio Cassani, 5 Brivido del Pino, Paolo Leoni, 6 Bufera Spritz, Andrea Farolfi, seconda fila 7 Brian Thor, Roberto Vecchione, 8 Blackfire Horse, Vincenzo Piscoglio, è rimasto molto indietro, Baia del Sol VGL. Intanto c'è lo stacco della macchina, parte molto forte all'esterno Bufera Spritz che scavalca Bacio del Nord, poi partito discretamente anche Bumpit of West che si mette terzo davanti a British Matley, quindi in vantaggio Andrea Farolfi con la figlia di Naglò di Andrea Sarzetto che oggi partita molto svelta col 6 e percorre i primi 200 metri in 14,6, cavalli abbastanza sgranati, in seconda posizione Bacio del Nord a precedere Bumpit of West, poi vediamo British Matley, all'esterno il Sauro Brivido del Pino che inizia la risalita con Paolo Leoni, segue poi Blackfire Horse, intanto 32 i primi 400 metri con Bufera Spritz che mantiene andatura abbastanza sollecita davanti a Bacio del Nord e Bumpit of West, poi British Matley, Brivido del Pino che staziona all'esterno, intanto 600 in 45,7, seguono poi Blackfire Horse e Brian Thor. Tanto la figlia di Naglò è ormai a compimento del primo giro, percorso in 1 minuto e 8 decimi. Sempre un terzetto all'avanguardia, Bacio del Nord in seconda posizione davanti a Bumpit Numero of West. 5, Intanto Brivido del Pino, c'è squalificato. l'errore di Brivido del Pino e l'avanzata esterna di Brian Thor. Accenna l'anticipo Antonio Greppi, intanto va via il primo chilometro in 1,16,2 con Bufera Spritz, sempre battistrada davanti a Bacio del Nord. Bumpit of West fa capire che vuole anticipare Brian Thor. Tanto però il ritmo è ancora svelto, è sdraiato Andrea Farolfi, siamo 14,9 qui davanti alle tribune, sempre Bacio del Nord seconda alla corda su Bumpit of West che ha anticipato Brian Thor, mentre di dentro sono British Matley affiancato da Blackfire Horse. Curva passata da Bufera in 15,1, Bumpit of West all'esterno, Bacio del Nord seconda alla corda, ha perso qualche battuta Brian Thor che cerca di riorganizzarsi. Siamo a poco più di 400 metri dalla conclusione con il vantaggio sempre Bufera Spritz, Bacio del Nord lì seconda alla corda affiancato da Bumpit of West, 300 metri alla conclusione, un terzetto all'avanguardia, Bufera in vantaggio, Bumpit of West all'esterno, Bacio del Nord che aspetta l'open stretch, ancora tutto da giocare fra questi tre. A 200 metri dalla conclusione, retta d'arrivo, ancora in vantaggio Bufera Spritz, si butta di dentro Bacio del Nord, all'esterno Bumpit of West, ultimi 50 metri, bello l'arrivo a 3 e alla fine probabilmente Bacio del Nord viene a vincere su Bumpit of West e Bufera Spritz. 29,7 a chiudere, 1,16,1 la media sul doppio chilometro, la vittoria di Bacio del Nord, Giorgio Cassani. I colori della scuderia Marseglia, è venuto a replicare il successo di Civitanova, il figlio di Nesta F che in open stretch è riuscito a sprintare e a battere un comunque valido Bumpit of West che se l'è fatta di fuori. Al terzo anche Bufera Spritz che oggi ha fatto percorso. La quota al totalizzatore di Bacio del Nord 7,42.